A Napoli pure la polenta diventa leggenda. Ciao, vi volete imparare un cuopo perfetto? Lo fritta a settimana e vi svelo tutti i segreti miei. Venite appresso a me che andiamo a preparare insieme. E stasera è scagliuzziella napolitana. Andiamo a mettere acqua nella pentola, facciamola bollire intanto. Un paio di pizziche sale e un po' che insogno. Nel frattempo, pigliamo uno dei protagonisti, i cicli. L'hai trovato stavolta, avete visto o no? Tutti quelli murmuriamenti e biccati. E li andiamo a fare tutti piccoli piccoli. E li andiamo a tuffare nella nostra padella calda. Intanto che loro surano, prendiamo il salame napoletano e ci andiamo a fare un po' di fettine. Così. E come adoro su salame. Sta cazzo di dieta. Non si dice cazzo. Scusate. Filino d'olio. Ho quasi venuto questi colpi. Ora ci mancano soltanto gli arancini e i frittatini. Poi basta questa frittura, Mi state facendo scivolì. Sto mangiando insalata a tutta forza. E basta mo. Io come scoppo, adesso vi fa poco. Spegniamo la fiamma. Mo pigliamo tutto questo sugo, vedete? Vedete quanto è bello questo succhetto? Mettiamo su salame e ci mettiamo qua. Chi se ci rimane un attimo qua, vedete? Bella macinata di pepe, voglio, mi raccomando, non faccio pepe chiuso. C'ho pepe in due sgagliozzi, voglio. Farina di polenta, quella là già precotta. E come profumo tutto questo macello qua, mamma mia, Carmen. Lei mangia insalata, cose, vabbè però. Piano piano mangia fa sì. L'acqua bolle e ci andiamo a buttare tutta la farina a pioggia. Poi metto le docce e asciugamano. Le dosi in descrizione, non vi preoccupate. E visto queste case a Milano, cioè, le da fa una polenta o no? E mi sono pulento uno, stiamo facendo una polenta, però lasciami fritto, mi si fa a Napoli. E mo, a me aspettare piano, cosa cosce? Bello rosso. Abbiamo schizzato tutto parte, bello rosso. Io mi coscio e buttate la pentolina. Che si è indurito così, voglio, vedete? Spegniamo il fuoco. Vediamo tutto su bene, Dio, voglio, vedete? E ci andiamo a tuffare tutto quanto in, così, vedete? Mamma mia. E andiamo a mescolare il tutto. Pecorino, abbondante, voglio. Buccia nera e non è scotch, non è un asso isolante. È scattata così, già azzeccato un asso isolante. Andiamo con parmigiano, pure questo abbondante, non faccio di per chiuso. Diceva non, bello da non, quello che ci mette, quello ci trova, con pochi reti senza riende mucca, avete capito? È così, non si dice così, senza riende mucca. Che c'è non? Una bella miscata, così, vedete, una bella teglia, vediamo un po' groglia. Una volta vedete voi, ho unzevata la teglia, pigliamo tutto questo bello composto e ce lo andiamo a mettere così, vedete, dentro a questa teglia qua. 3-4 ore in frigorifero, una volta messo in frigo lo andiamo a sformare. E andiamo a fare dei triangoli. Pronto l'olio e li andiamo a tuffare all'interno. Eccoli qua, vedete come sono belli ragazzi? E qui sto scagliuzzello mio, vi trovo giù? Sentite un po' che crunch, me lo faccio sentire. Bello croccante e asciutto. Se pure voi lo facete così, scrivetemi nei commenti. Ciao, adieu.